La vincitrice è quella con il cao dei barboni Dai foto seria Questa è un video, no, così, no? Sì, sì, sta Sì, no, forse qua no Prova a vedere se sta pure stelle La cassa La cassa Segretario di corruzione Questa, questa qua sarà Vuoi ripetere un attimo la frase, ospiti mondo? Dichiarazioni pure Chi siete? Chi siete? Un fiorino Perfetto, questo è il vestito buono? Questo è il vestito buono Sì, no, il vestito sui vecchi e io Ma fanno i spettrici a piedi, no? Lo fate due Per fortuna anche se Questa mi immagino aveva un'idea però per le foto Puleviamo a piantarti, ognuna ha un attore Compri le solite arroba? Ma non è adesso Tutto Per le scene, ok No, no, questo quasi La parte più bella, capiste? Siamo presi Cos'è il giaccio? Sì Maschera Scusa, ripeti No, no, non le ho fogni Giulietto Capito E' il tuo doppio 1,2,3 prova con la mappa aspetta